Stiamo raccogliendo in diretta le immagini di un ulteriore distaccamento qui nelle prime ore del pomeriggio a seguito del temporale che sta interessando l'area proprio della Croda Marcora. Sono le immagini che abbiamo raccolto a San Vito di Cadore. Le 14.06, gli occhi sono fissi sulla Croda Marcora, su quei canaloni detritici tornati a tremare poche ore prima attorno alla mezzanotte, scossi da quel fiume di sassi e fango. Una colata con un fronte largo 100 metri e alto 4 che ha ricoperto la strada statale 51 di Alemagna all'altezza di località Dogana Vecchia con migliaia di metri cubi di materiale, per fortuna senza il coinvolgimento di autovetture. In un attimo il cielo torna a incupirsi, piove a dirotto, una manciata di minuti e la montagna torna a franare. Non c'è pace per la Valle del Boite, ormai quotidianamente alle prese con la montagna che si sta sgretolando. Il problema è cercare di capire a monte adesso come mitigare questo problema, che è un problema enorme, perché poi bisogna capire cosa succederà anche nelle prossime ore, perché sono previste alte precipitazioni e quindi il rischio che le colate vadano avanti. Serviranno almeno 3 giorni per liberare l'Alemagna dai circa 2000 metri cubi di detriti riversati sulla sede stradale. Operai e vigili del fuoco sono già al lavoro mentre il traffico viene deviato sulla regionale 48 del Passo Tre Croci. Fin da subito sono intervenute tutte le varie organismi di soccorso, in costante raccordo con noi, prefettura, con la regione, con la provincia. Oggi fin da stamattina si sta cercando di rimuovere il materiale che ha invaso la strada e nell'arco di circa 3 giorni sarà possibile aprire solamente però ai mezzi di soccorso. Le priorità sono quelle innanzitutto di riaprire la strada nel più breve tempo possibile per consentire il transito dei mezzi di soccorso. Dopodiché, una volta riaperta la strada per i mezzi di soccorso, bisogna mettere in sicurezza la strada in modo tale che poi la viabilità torni a essere aperta in maniera ordinaria. Per fare questo sono necessarie 2 cose, un sistema di monitoraggio efficace e delle opere di mitigazione del rischio. Questa è la strada statale 51 di Alemagna, la strada di accesso alle Olimpiadi di Milano Cortina 2026 e così è come si presenta dopo che la colata detritica di ieri notte attorno alle 23:45 l'ha invasa. Impossibile al momento garantire la stabilità del versante montuoso dal quale continuano a verificarsi distacchi di materiale. Dal tavolo di emergenza convocato in municipio a San Vito di Cadore l'invito a operare con la massima cautela poiché l'acqua scende ancora copiosamente sotto e sopra l'invaso, rappresentando un rischio concreto di nuovi inneschi franosi. In queste ore è in corso una seconda riunione alla presenza del capo del Dipartimento di Protezione Civile Nazionale Fabio Ciciliano, mentre il presidente della Regione Veneto Luca Zaia ha esteso lo stato di emergenza regionale.